Oh, ci sono i tuoi passi! No! Uè, mamma mia, faccio il mio senso! Perchè stai! Siamo a me, ricciati in lupo! Che è il ciò che fai dentro? Ma non è scena! Ma oggi a Carmerale ci dobbiamo divertì! Ogni anno è sembrata il santo! Io me ne vado, prima di luglio... E poi... ...Brasil! E te? E' come innamorato, i anni? Maesta, ma che faccio il slide da uppa? Oh, si che voglia da una tuta! Non ce la faccio più! Basta basta mica! Maesta! Un diare, un diare, un diare! Un diare, un diare! Un diare, un diare! Pinta, ma c'è più a basta mica... Ho la connesso, un diare, un diare! a